Sì Basta Berlusconi! Basta Berlusconi! Basta Berlusconi! Basta Berlusconi! Basta Berlusconi! Basta! Basta Berlusconi! Basta Berlusconi! Basta Berlusconi! Basta Berlusconi! Basta Berlusconi! Basta Berlusconi! FASTA MEDLO SCORI! FASTA MEDLO SCORI! FASTA MEDLO SCORI! FASTA MEDLO SCORI! Guarda come la sta tenendo! Mi fai la faccia! La faccia sua e come la sta tenendo la sta schiacciando FASTA MEDLO SCORI! FASTA MEDLO SCORI! FIPA!! FIPA!!!! FIPAZEMO! F passionatese... FIPA! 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 Aspetta!